Il passato non esiste Finalmente mi sento svuotato dall'odio, dalla rabbia, dalla delusione che sfinisce la mia vita quotidiana. Finalmente posso sorridere con un sorriso vero, diverso dal sorriso di tutti i giorni. Sorrido perché posso sentire la pace interiore che si fonde con la quiete esteriore. Riesco a sentire il battito accelerare, ma non mi accorgo della fatica. Perché la mia mente lascia spazio solo ai sensi, per captare i profumi che arieggiano, in quella brezza frizzantina che riempie i polmoni e tutta la mia anima di gioia. Quella gioia che trovo solo sul sentiero, che mi porta in alto, nel mio mondo, tra le montagne. Grazie. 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 Grazie.